Ciao dolcezze, amo così tanto questo nuovo trend dei libri per colorare per adulti che non potevo non farne una torta, dovevo proprio provarla. Quindi spero vi piaccia e adesso iniziamo a crearla insieme. Prima di tutto ho ricoperto la mia torta e l'ho lasciata indurire per un pochino, altrimenti è difficile colorarci sopra. Nel frattempo ho cercato per qualche ispirazione dal mio libro, oppure se volete potete farlo anche online. Poi ho tagliato della carta da forno della stessa misura della torta e ho iniziato a disegnare i miei fiori preferiti, delle foglie ed anche degli rigori. Naturalmente, se c'è qualcosa che non vi piace come è venuto, cancellatelo e rifatelo. Quando sei felice e ti piace il tuo disegno, capovolgilo e traccia le linee con un pennarello alimentare nero. Metti la carta forno sulla torta in modo delicato. E con una matita traccia le linee un'altra volta in modo da trasferire le linee sulla torta. Quando rimuovi il foglio, come vedete, le linee sono un po' troppo chiare ed ecco perché bisogna un'ultimissima volta e tracciare le linee con il pennarello nero. Se fate degli sbagli e volete rimuoverli, potete farlo con un pennellino inumidito e poi asciugarlo con la carta cucina. Quando avete finito con il pennarello nero, potete iniziare a colorare con dei pennarelli sempre alimentari oppure anche usando dei coloranti in gel oppure in polvere e un pochettino di alcol, naturalmente usando un pennellino. Se ancora non siete contenti del vostro disegno, potete ancora disegnare delle linee. Io l'ho fatto qua a mano libera e quindi ricolorare quello che vi manca. La mia torta adesso è finita e mi piacerebbe tantissimo vedere anche le vostre torte e quali disegni mettereste sulle vostre torte. Spero che questo video vi sia piaciuto, se è così non dimenticate di spolliciare, sarei curiosa di sapere cosa ne pensate. Invece se siete nuovi del canale iscrivetevi così non perderete nuovi video tutorials. Inoltre sul mio canale troverete video tutorial dei cartoni più belli di San Valentino e molto altro ancora.